Io ti ho solo e sempre servito, mio signore! Le tue stregonerie mi avrebbero fatto camminare a quattro zampe come una bestia! Non mi allontanare da te! No, mio signore! No, mio signore! Lasciolo andare! Troppo sangue è stato versato a causa sua! Levatemi di mezzo! Salute a re Deoden! Ciao!